5, 4, 3, 2, 1 1, vai, 30, accenno destro e sinistra 2 Sinistra 3, e destra 4 Al pallo destra 2 più 20, sinistra 3 meno Accenno destro, sinistra 5 La cabina ritarda destra 3 più 20 sinistri, ritarda destra 3 più Su sinistra 4 lunga E destra 4 50, sinistra 4 E al vuoto destra 4 meno Su sinistra 5 50 Destra 5 vai, su sinistra 5 30, salda destra 3 50 sinistri Accenno destro su sinistra 2 A fine ponte 30, destra 4 meno meno 50, destra 4, tieni giù 80 sinistri Destra 4 50 Destra 4, su sinistra 4 salta Su destra 4 E sinistra 4 30, sinistra 4 30, destra 3 più 2 volte Su sinistra 3 più più Accenno destro Accenno destro E sinistra 5 50 Destra 3 80 sinistri Destra 4, su sinistra 2 E destra 3 30 Sinistra 4 meno Su destra 4 50 sinistri Destra 4 E destra 4 meno 50 destri Sinistra 2 50 sinistri Risarda destra 3 Chiude 20 Destra 5 30 Sinistra 3 30 Destra 3 Su sinistra 4 E destra 4 lunga Chiude E sinistra 4 lunga Destra 3 più 20 20 Sinistra 5 vai Ai cartelli Sinistra 4 Su destra 3 Vai dritto 30 Ritalda sinistra 3 più 30 Sinistra 4 80 80 sinistri Destra 4 meno Attenzione Attenzione Cicane Entra destra 20 Destra 4 vai 50 Destri Sinistra 3 50 Sinistra 3 Sinistra 3 E sinistra 4 E sinistra 4 E sinistra 4 Accenno destro E sinistra 4 Accenno sinistro 30 Destra 3 Accenno sinistro Su destra 3 Su sinistra 3 50 sinistri Destra 4 Su sinistra 4 meno E destra 4 Chiude 2 50 Destri Sinistra 4 50 50 Destra 3 Lunga lunga 30 Destri Sinistra 3 30 Sinistri Destra 3 Su sinistra 2 Destra 3 10 Destra 3 Su sinistra 2 50 Sinistri Destra 4 Vai Accenno destro Accenno sinistro Attenzione sinistra 2 Sporca brutta 30 Sinistri Destra 2 20 Sinistra 2 30 30 Destri Sinistra 4 Vai 50 Sinistri E destra 3 30 Sinistri Destra 4 E sinistra 3 30 30 Destra 4 Sinistra 4 Molto mossa Su destra 3 20 Sporchi Destra 4 E sinistra 4 Meno E destra 4 Meno 50 50 Sinistra 5 Detalda Destra 3 Meno 30 La casa Destra 3 Meno brutta 20 Sinistra 3 Destra 3 Accenno sinistro Destra 3 Accenno sinistro Accenno destro Accenno sinistro lungo lungo su attenzione Dopo sinistra 2 Dopo sinistra 2 E destra 2 Sinistra 3 più lunga Su destra 3 più E sinistra 4 20 Al re Destra 4 E sinistra 4 30 All'albero destra 2 più Vai dritto 10 Al muro destra 3 Preso Sinistra 4 E sinistra 2 Scende largo Sinistra 2 Destra 2 Destra 3 20 Sinistra 3 Meno E destra 4 Accenno destro Accenno sinistro 50 Destri E sinistra 4 30 Sinistra 3 Meno E destra 3 Sporca Su sinistra 3 30 Sinistri Destra 4 Su sinistra 5 50 A vista 30 Destri Sinistra 4 Accenno sinistro Destra 4 Vai Attenzione Scicanna Entra destra Piega sinistra E attenzione Destra 3 Due volte 2 volte 20 Destra 4 30 Sinistra 3 20 Sinistra 3 E piega sinistra E piega sinistra lunga E destra 2 20 Sinistra 3 E destra 3 Accenno sinistro 20 Destra 3 Sinistra 3 20 20 Destra 3 50 Sinistra 3 Più E destra 3 Più 30 Destra 4 Accenno sinistro Su destra 4 E sinistra 4 Su destra 3 Chiude 2 Lunga Sul fine Dopo fine Sinistra 2 Anche a poi si piglia Qui no L'ho lì Eh L'ha visto Sì